Allen Ginsberg sta morendo. È su tutti i giornali. Tutti i telegiornali della sera. Un grande poeta sta morendo. Ma la sua voce non morirà. La sua voce è sulla terra, a Lower Manhattan, nel suo letto sta morendo, non c'è niente da fare. Muore la morte del poeta. Ha un telefono in mano e chiama tutti. Dal suo letto in Lower Manhattan, in tutto il mondo, a notte fonda, il telefono trilla. Sono Allen, dice la voce. Sono Allen Ginsberg. Quante volte l'hanno sentita, nei lunghi, nei grandi anni. È superfluo che dica Ginsberg. In tutto il mondo, nel mondo dei poeti, c'è un solo Allen. Volevo dirvi, dice loro, cosa sta succedendo. Cosa sta per scendere su di lui. Che la morte, l'oscura amante, scende su di lui. Via satellite la voce va sulla terra, sul mare del Giappone, dove una volta si erse nudo, tridente in pugno, come un giovane Nettuno, giovane barba nera, ritto su una spiaggia di pietre. C'è l'alta marea e gli uccelli stridono. Le onde si rompono su di lui adesso e gli uccelli stridono dolenti sul lungomare a San Francisco. C'è vento forte, ma rosi spumeggianti fustigano l'embarcadero. Allen è al telefono, la sua voce è sulle onde. Sto leggendo poesia greca. C'è dentro il mare e cavalli che piangono, i cavalli di Achille che piangono, qui lungo il mare a San Francisco, dove le onde piangono, emettono un suono sibilante, un suono sibillino. Sussurrano.